Bien. Bueno, ahora sí. Vi do il benvenuto alla casa, do il benvenuto alla casa, do il benvenuto anche ai fratelli, sì? Che seguono le amministrazioni, che non hanno sicuramente la possibilità di partecipare di presenza, ma possono comunque ricevere la parola attraverso questo mezzo, attraverso questo medio, no? Come internet, attraverso YouTube, attraverso Facebook. Oggi continueremo noi a parlarne di Efesini capitolo 6, sì? Efesini capitolo 6, dove prenderemo dei consigli, sì, molto opportuni tra l'altro per noi in questo tempo. Ok, dice allora Efesini capitolo 6 versetto 10 fino al 13 almeno, vediamo. Dice la scrittura 6:10, la parola di Dio: del resto, fratelli miei, fortificatevi nel Signore e nella forza della sua potenza. Rivestitevi dell'intera armatura di Dio per poter rimanere ritti e saldi contro le insidie del diavolo, poiché il nostro combattimento non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potestà, contro i dominatori del mondo di tenebre di questa età, contro gli spiriti malvagi nei luoghi celesti. Perciò prendete l'intera armatura di Dio affinché possiate resistere nel giorno malvagio e restare ritti in piedi dopo aver compiuto ogni cosa. Ok? Meno male che abbiamo la scrittura, meno male che abbiamo il consiglio, sì, della parola, che abbiamo lo Spirito di Dio che ci aiuta, meno male, sì, altrimenti come faremo? Come faremo? Sarebbe difficilissimo restare in piedi. Allora, vediamo il versetto 10. Dice l'Apostolo Paolo agli Efesini, ma pure per noi la parola, per la Chiesa e per il corpo di Cristo. Dice del resto, fratelli, sì? Del resto, fratelli miei, fortificatevi nel Signore e nella forza della sua potenza. Allora l'Apostolo Paolo dice fratelli miei, sì, perciò uno deve essere, cioè la parola non è per tutti, per coloro che sono fratelli dell'Apostolo Paolo, cioè che hanno lo stesso spirito. Cioè l'Apostolo Paolo non le parla ai credenti, le parla ai suoi fratelli. Sì? E che ci fanno i fratelli? Lo Spirito di Cristo. Lo Spirito di Cristo ci fa figli dello stesso Padre, perché dice lo stesso Apostolo Paolo: chi non ha lo Spirito di Cristo non appartiene a Lui. Perciò Lui non è che le scrive a qualsiasi, le scrive ai suoi fratelli. Io penso che noi siamo, per lo Spirito di Cristo, fratelli dell'Apostolo Paolo. No, dico questo per fare una separazione, per non generalizzare, si capisce? Perché altrimenti possiamo dire ai cristiani del mondo: e chi sono questi cristiani? No? Cioè, è una garanzia che un cristiano proprio abbia lo Spirito di Cristo? No, ci sono cristiani che hanno un altro spirito. Sono cristiani che non hanno un altro spirito. Perciò l'Apostolo Paolo non scrive ai cristiani, scrive ai fratelli.
ognuno sa se è fratello dell'Apostolo Paolo oppure no. Io credo che noi siamo fratelli dell'Apostolo Paolo, per lo Spirito di Cristo, non per altro, non perché lo diciamo noi. Non c'è presunzione, io sono fratello. Sei sicuro? Perché? Perché sei fratello dell'Apostolo Paolo? Perché abbiamo lo stesso spirito. Ok, allora sì, sei fratello. No, io sono fratello perché leggo la Bibbia. Però non è sufficiente. Bisogna avere lo spirito della scrittura. Importante. Bene, lui dice, fratelli miei, fortificatevi nel Signore. Sempre c'è qualcosa che ci rende forti. Ai giovani andare in palestra e sviluppare muscoli li fa sentire forti. Perché? Perché hanno la tartaruga qua? O perché hanno i muscoli? E si sentono forti. Giovani che si sentono forti per essere giovani. Ci sono persone anziane, che hanno magari 90-92 anni, e si sentono forti perché hanno tanto soldi in banca. Sì? O perché la gente le dice buongiorno dottore, prego dottore, buona giornata dottore. E queste persone si sentono forti perché portano un titolo. Sì? Il punto è che lo che l'Apostolo Paolo sta parlando ai suoi fratelli, ovvero il corpo di Cristo, è che questa forza, vedete che interessante, lo dice il versetto 10, fortificatevi nel Signore. Cioè, non è sbagliato se uno vuole mantenere una linea, vuole essere in buona salute, vuole andare a fare un po' di sport, sì, se magari ha delle risorse in banca, non è un problema. Il punto è di dove noi ci fortifichiamo, perché può darsi che poi non si può andare più a palestra o possono andare via i soldi. Il punto è di dove noi prendiamo le forze, la giovinezza, la bellezza con la vita. Tante cose che l'uomo naturale si sente forte, poi le circostanze cambiano. Allora c'è un consiglio per coloro che siamo fratelli di Paolo. E è questo, versetto 10, fortificatevi nel Signore. Se vuoi forza, ci dobbiamo fortificare, sì, nel Signore. È importante fare tante cose, per esempio studiare, per esempio imparare a fare cose, e scoprire doni, talenti, capacità, abilità che noi abbiamo, va bene, non è sbagliato, sì? Però in realtà la vera forza, la forza che sarà sempre con noi, comunque, nonostante le circostanze, deve essere il Signore. Si capisce? Perché la vita in un attimo ti dimostra l'esperienza che in un attimo le circostanze possono cambiare. Quelle cose che tu avevi magari poi non le hai più. Quella casa che tu hai comprato magari la perdi perché ti crolla un ponte sopra. Per dirti, sì? Cioè, è molto instabile la vita in questo mondo. Per questo sta dicendo, il consiglio è fortificatevi, perché noi dobbiamo essere fortificati umanamente, psicologicamente. Tutti cerchiamo di fare qualcosa per sentirci, che ti faccia sentire che tu hai un valore, sì? Che tu non sei un incidente della natura, un qualcosa che ti faccia sentire un winner, no? Un vincitore, un qualcosa, sempre come che qualcuno, come che sempre che cerchiamo qualcosa per trovare un proposito, per trovare un senso alla vita, e anche per noi sentirci forti.
Il problema è che se uno non ha carattere può cadere in un orgoglio, in un'arroganza, in un senso di superiorità, di dire io sono un dottore e ti faccio pesare il titolo, io ho studiato e a me tu mi devi chiamare dottore, io non sono scrofani o carne molle, io sono il dottore carne molle e tu a me mi devi dire dottore. Perché? Perché io ho studiato e perché io sono un dottore, punto. E c'è di certa gente, no? Come che cerca di scudarsi in un titolo per sentirsi forte e fare sentire agli altri che lui è forte. Perché non è sempre. Sì? E uno può cadere in un orgoglio, può cadere in una superba, può cadere in una prepotenza e non fare sentire agli altri poca cosa e che io sono la persona importante. E tu chi sei? Chi ti conosce? Tu non vali nulla per me. Sì. Però la scrittura parla per noi che siamo il popolo di Dio di prendere forza, sì, perché noi abbiamo un'anima, noi abbiamo un cuore, noi abbiamo una personalità, noi abbiamo delle emozioni, abbiamo un carattere. Ma questa forza noi la dobbiamo prendere, sì, nel Signore. Fortificatevi nel Signore. Come facciamo a fortificarci nel Signore? Attraverso la Scrittura. Ciò che Dio dice di me, io quello lo credo. Io credo ciò che Dio dice di me. Se Dio dice che io sono un re, un sacerdote, io sono quello e basta. Se uno si rafforza in ciò che la Scrittura ti mostra, ti rivela. Sì. Sì. Non solamente credere nel Signore, sì, ma in ciò che la Scrittura o il Signore dice di noi. Fortificatevi nel Signore, dice, fortificatevi nel Signore. E poi aggiunge un altro particolare importante. Questo ci aiuterà nei momenti difficili. E nella forza della sua potenza. Dio è potente e c'è forza nella sua potenza. Allora noi dobbiamo prendere questa forza nella sua potenza. Gesù le diceva: riceverete potenza quando verrà su di voi lo Spirito Santo e mi sarete testimoni. Dove viene la potenza? Nello Spirito Santo. E di nuovo torniamo. Numero 1. Al Signore per mezzo della Scrittura, numero 2 allo Spirito Santo. Sì? Dice, lo vedete qua nel 10? E fortificatevi nel Signore e nella forza della sua potenza. C'è forza nella sua potenza e la nostra forza la dobbiamo prendere nella sua potenza e la potenza la dà lo Spirito Santo. La potenza la dà lo Spirito Santo. Riceverete potenza, le ha detto Gesù ai discepoli, e mi sarete testimoni. Perciò qual è la fonte della potenza di Dio? Lo Spirito. Lo Spirito di Dio. Entonces noi abbiamo bisogno, numero 1, del Signore, del Verbo, numero 2, dello Spirito di Dio che dona potenza. Non possiamo essere forti senza il Signore. Allora, è chiaro, c'è un mistero nella Scrittura, ci sono tanti misteri, ma uno in particolare a proposito di questo. Gesù dice: in quel giorno molti mi diranno: Signore, Signore, nel tuo nome abbiamo fatto questo, abbiamo fatto quell'altro, abbiamo guarito, abbiamo fatto miracoli, cose varie. Sì? E Gesù le dirà: allontanatevi da me, ma il fatto che non vi conosco. Significa che molti possono operare in un dono ministeriale o spirituale. Se può fare quello, sì, ma non necessariamente con lo Spirito Santo.
Significa che molti hanno una grazia spirituale che può essere di luce o di tenebre, però bueno, parliamo di quelli che sono stati chiamati al ministero. Possono essere eloquenti. Io queste persone, questi fratelli eloquenti li chiamo bravi venditori, che ti sanno vendere un prodotto. Sapete un venditore? L'avete visto? Ti lo vendono e ti convincono. Sì? Ci sono molti che operano in un dono, magari hanno una grazia evangelistica e sono bravi e la gente magari si salva, magari con l'autorità del nome di Gesù, pum, si riesce a vedere miracoli. Il punto è se c'è lo Spirito di Cristo o non c'è. E come sono le nostre opere? Io sto dicendo questo che lo che voglio dire semplicemente è che noi abbiamo bisogno dello Spirito Santo e non può fare tutto il resto. Cioè, noi non possiamo fare le cose perché siamo bravi a farle, perché abbiamo esperienza, perché sappiamo fare, perché abbiamo visto, perché sono tanti anni di fede, sì? E io so come, sì? Non funziona, non dovrebbe funzionare così, è pericoloso. Entonces lo que noi, il consiglio della scrittura ci dà oggi, il consiglio della scrittura che oggi viene a noi è che la nostra forza la dobbiamo prendere del Signore, dice il versetto 10, Efesini 6:10. Fortificatevi nel Signore, che sia il Signore la fonte della nostra forza e non l'altro, perché fratelli succede che il fatto che uno è un ministero ha un ministero primario, cioè il fatto che uno è pastore, il fatto che uno è pastore o apostolo ancora di più, cioè questo ti apre, ti dà un'apertura in un ambito ecclesiastico. Sì? Si riconosce l'investitura ministeriale e ti dicono: pastore, venga, si sieda qua davanti. No, mi è capitato con un sacerdote. Tranquilli, io le sto parlando, no, venga qua perché questa parte è riservata per voi pastori. Venga, si sieda qua. No, si siede là, così un po' imbarazzato, e si siede là. Perché il fatto di essere un ministro già ti dona un'investitura. È come vedere un poliziotto. Tu magari vedi un poliziotto civile nel supermercato e non vedi una persona, ma lo vedi con la divisa, e già la divisa ti trasmette una autorità. Sì? Nel mondo spirituale e ministerialmente è lo stesso. Il fatto che uno è un ministro, un pastore per esempio, un apostolo, ripeto, un profeta, un maestro, un evangelista, ti dà uno status. E questo non è sbagliato, come magari un ambasciatore che rappresenta uno Stato in un altro territorio ha un'investitura, viene riconosciuto, e questo non è sbagliato. Il punto è capire se ciò che noi stiamo facendo lo stiamo facendo nel Signore e per il Signore, e lo stiamo facendo con la intenzione sua, altrimenti facciamo girare la gente attorno a noi stessi. Quello non funziona. Anzi, qualcuno si potrebbe approfittare un mal uso dell'autorità. Il punto è che quando arriverà la presenza del Signore, il Signore dirà: non ti conosco. E la persona dirà: no, come? Se nel mondo la gente mi adorava, la gente a me, pum,
Io riempivo l'Italia, sì, la riempivi tu. Con il tuo dono, con la tua personalità. Però io non ti conosco, tu quando niente. Entonces dico che è importante che sia il Signore ad andare davanti a noi e che la nostra fonte di potenza, di autorità, di forza sia la potenza che dona lo Spirito Santo. Amen? Importante, fratelli, altrimenti non facciamo niente. E noi non siamo qua affinché la gente ti dica bravo, bravo, o ti dia un like. No, noi siamo qua per fare la volontà del Signore. Poi il resto è tutto relativo. Oggi c'è, domani non c'è. Gesù diceva la gloria degli uomini io non cerco. Che lindo, che bello. Bello che Gesù dica gloria di uomini non busco. Se non bisogna cercare la gloria di Dio. Che quella è la gloria vera e che rimane. Quello dice il versetto 10. Per questo il punto è che uno deve essere umile. Non importa dove arriviamo, non importa quanto riusciamo a fare in Dio, l'importante è essere umili. Di poter prendere la nostra corona e consegnarsela al Signore, metterla come dice Apocalisse, che gli anziani non mettevano i piedi del Signore le sue corone. Dire tutto tuo, tutto merito tuo, tutta grazia tua in me. Che importante essere così. Perché se uno non è così, sarà lontano il Signore, se il Signore è così. Il Signore è umile, è mansueto, lui è alto e sublime, ma dice che lui, Isaia, abita con gli umili di cuore. Ed essendo così grande. Versetto 10, questo dice il versetto 10. Efesini 6:10. Del resto, fratelli miei, fortificatevi nel Signore e nella forza della sua potenza. E l'Apostolo Paolo diceva, io ho da che vantarmi. Sono giudeo, sono della tribù di Beniamino, fariseo dei farisei, irreprensibile in quanto alla legge, però lui buttava tutto alla spazzatura perché voleva piacere Cristo. Sì? Versetto 11. Rivestitevi dell'intera armatura di Dio per poter rimanere ritti e saldi contro le insidie del diavolo. Sì? Dice rivestitevi dell'intera armatura di Dio. La buona notizia è che c'è a disposizione della Chiesa, ovvero dei fratelli di Paolo, del corpo di Cristo, sì? C'è l'armatura di Dio disponibile, c'è un'armatura di Dio per ognuno di noi, a misura, ci sono di tutte le misure, non vi preoccupate, sì? Su misura, sì? Sì? È l'armatura di Dio, sì? È l'armatura di Dio, dice. Però cosa dobbiamo fare noi? L'armatura c'è, ma cosa dobbiamo fare noi? Qualcosa dobbiamo fare noi. Cioè non è una cosa che ci viene data per forza o obbligatoriamente. Che dice la scrittura nel versetto 11? Rivestitevi. Che significa? Che è nostra la responsabilità di prendere questa armatura, di questa protezione spirituale, una protezione spirituale invisibile agli occhi naturali, ma reale nel mondo spirituale. Abbiamo bisogno di questa l'armatura di Dio. Però sono io, numero uno, che devo sapere due cose. Prima cosa, che c'è l'armatura. Numero due, indossarla. Io non posso indossare qualcosa che non so se c'è o non c'è, ma quando so che c'è, la prendo e la indosso. Sì o no? Sì? Siete con me?
con la scrittura, no, perché altro non seguite la scrittura. C'era un politico in Argentina che diceva seguitevi, non vi diluderò. E si è mangiato la nazione, sì, si è mangiato la nazione intera, corrutto, andato in prigione, però lui diceva seguitemi, non lo voglio defraudare, non vi diluderò. Pensò niente, li ha buttati tutti alla spazzatura, la gente li fa. Entonces per questo dico, seguiamo la scrittura, se l'uomo di Dio, no? Ti dice seguitemi, seguimi, assicurati che sei un uomo o una donna che vive secondo la scrittura, altrimenti non seguite, perché lo dico lo so. Sì? Consiglio, assicuriamoci. L'Apostolo Paolo diceva, siete imitatori di me, sì, però come io lo sono di Cristo. Ossia, io ti seguo a condizione che tu segua Cristo, altrimenti perché ti dovrei seguire te? Ma se tu segui a Cristo, io ti seguo, perché seguire te è come seguire a Cristo. Nessuna parte. Sono piccole cose che magari voi lo sapete, però è un consiglio per fare le cose bene secondo la scrittura. Sì? Perché all'uomo le piace avere una statua di fronte e dirmi portami fortuna, Sant'Agata, le mettiamo una banconota di 50 euro. Io no, a Catania fanno questo. Sì? Le mettono con le pinzette le banconote di 50 euro alle statue. Così le benedice, non so che, con le attività commerciali, non so che cosa. Però noi, se dobbiamo cercare la benedizione, che sia nella scrittura, no? che sia nel consiglio divino, che è una vera benedizione. No, dice che la ricchezza del Signore non aggiunge con sé tristezza, amarezza, illusione. E la vera ricchezza è quella che dà il Signore. Sì? Il Signore non delude mai a nessuno. Il Signore, gli uomini sì, ma Dio no. Allora, rivestitevi. Cosa devi fare? Cosa dobbiamo fare? Cosa tutti noi abbiamo la responsabilità di fare? Rivestirci. Di cosa? Di cosa? Dobbiamo imitare il pastore, dobbiamo imitare l'apostolo, ci dobbiamo parlare come il pastore, dobbiamo vestirci come il pastore, dobbiamo portare le camicie colorate come il pastore, dobbiamo portare gli occhiali americani come il pastore, come l'apostolo. No, dobbiamo imitare la scrittura. Sì, dobbiamo imitare Cristo. Io devo imitare Cristo nel pastore, ma lo devo individuare prima. Se io devo imitare Cristo nel pastore, ma devo assicurare che Cristo ci sia in questo pastore, in questo ministro. Se c'è, imito. Sì? Perché in realtà sto cercando di imitare Cristo. Rivestitevi. Di cosa ci dobbiamo rivestire? Rivestitevi, dice, rivestitevi. Cosa? Ecco, però non solo dell'armatura, dell'intera. Perché io mi posso uscire con lo scudo, senza spada, sì? E sto dicendo, come stai fratello nella lotta? E come stai? E resistiamo. Come stai? E si combatte fratello. E sta sempre fermo difendendosi. Tim. Però a un soldato di questi qua, dare la spada, a doppio taglio. Tu mi butti un dardo e io ti lancio 3 colpi di spada. Cioè io mi difendo, sì. Mi difendo dei dardi, sì. Amen. Mi difendo. Però poi, con la destra, con la sinistra, dipende se sei destro o mancino. Con la destra, tipo, no? Quelli che fanno box. Aspetta che io ti vedo un spazio piccolino e sai che è destra che ti infilo. Buttami tutti i dardi che vuoi, Satana al diavolo, però appena mi dai un spazio sai che spadazo che ti lancio. Bisogna difendersi.
proteggersi, ma attaccare. Dice che Sansone, il giudice, con la macella di un asino, di un burro, in spagnolo è burro, un asino, ha ucciso 1000. Giuro. Era bravo per usare la destra, Sansone. Aveva altre difficoltà che le è costato gli occhi, però che era bravo per usare le armi, era bravissimo. Perché non è questione di dire che potente è la spada dello spirito, l'importante è saper usarla. E per poter usare la spada dello spirito bisogna, numero 1, conoscerla, e numero 2, sì, applicarla. Sì, io la conosco l'autorità e so l'autorità che Dio ha dato a me. Perciò noi attiamo, leggiamo, diciamo, diamo dei divieti spirituali, facciamo delle gare, perché la nostra lotta non è contro persone, non è contro religioni, non è contro pensieri più che altro, è contro un'operazione invisibile. Allora uno si deve fornire di tutta l'attrezzatura spirituale, altrimenti si perde la battaglia. Sì? Si perde. Se uno non si presenta di fronte all'inemico correttamente, la perde la battaglia. Entonces la scrittura che sta dicendo: la vostra forza non è la vostra capacità di fare la guerra, la vostra forza non è la vostra giovinezza o è la vostra forza di carne. Leggete il Salmo numero 20, ciò che dice, sì? Ma nel Signore. Poi la vostra parte. Entonces dice: rivestitevi dell'intera armatura di Dio. Dio ha un'armatura per il suo popolo, disponibile per i fratelli di Paolo, ovvero per il corpo di Cristo. Sì? Ora, tu devi prenderla e te la devi indossare, ma piena, la totale, la completa armatura. Sì? Rivestitevi della intera armatura di Dio. Adesso vediamo, adesso poi vi do un riferimento che vi piacerà in seconda Corinzi, adesso lo vedremo. Perché? Perché ci dobbiamo rivestire dell'intera armatura di Dio? Per poter rimanere ritti e saldi contro le insidie del diavolo. Cioè il diavolo non dorme. E il diavolo sa ciò che noi siamo. Il diavolo sa che noi siamo giudei, nel senso che portiamo la parola. Sì? E è un problema. E lui non dice: no, però questi sono brava gente, loro sono cristiani. Lui dice: no, questi non sono cristiani, magari fossero. Magari questi di fonte di vita fossero cristiani. Bello se deve. Io le riempirei la chiesa, dice Satana al diavolo. Io gli darei una prosperità meravigliosa e lo riempirei al pastore di seta. Però questi non sono cristiani, in realtà, sono molto di più. Questi sono del popolo di Dio. E come dicevo oggi il pastore Claudia, gli Amalechiti, questi di Amalek, questi di Esau, sono nemici di Israele. Sì? C'è una incompatibilità spirituale. Entonces, fa comodo al diavolo mettere tutti, sì, nel rotolo cristiano. Questo, se il diavolo lo riesce a inquadrarti, sì,
a metterti in un quadratino di una struttura cristiana, lui ha posto. E questo ministero, no, questi sono cristiani. Si può dialogare con loro? Sì. Loro sono del pensiero che bisogna fare ponti e non muri. E sono aperti al dialogo, all'intercambio con altri cristiani? Sì. Sono persone civilissime. Ah, bravo. Chiamiamoli a un ecumenismo, dai, Dio è uno. Non facciamo guerra. Cerchiamo di non protestare più. Basta, si è finita la protesta. 500 anni sono passati dalla riforma del Martin Lutero. Non protestiamo più. Cerchiamo di vedere una cosa. Ci sono i musulmani pure, venite. Ci sono i buddisti, venite. Ci sono i linguisti, venite pure. Ora già non è solo cristiani, è multireligioso. Dolce. No. Cerchiamo un mondo migliore. Cerchiamo l'amore, la fratellanza, la cooperazione, la solidarietà. A quale costo? Dove ci porta tutta questa fratellanza? A Babilonia ti porta. Cuidado, attenzione. Entonces, il popolo di Dio, che poi tra l'altro per il mondo noi possiamo essere fondamentalisti, irrazionali, incivili. Sì? Possiamo essere estremisti, possiamo essere radicali, però perché c'è una differenza fra il mondo e ciò che il Signore chiama il suo popolo. Se il popolo di Dio sa cosa deve fare. Infatti questo lo dice Daniele alla fine, capitolo 12. Vediamo se lo... Sì, Daniele capitolo 12 dice che il popolo che conosce il suo Dio reagirà. Sì? Questo lo troviamo scritto Capitolo 11. 11, no? Versetto 32. Sì, 11:32. Vedete lo che dice? Con lusinghe corromperà coloro che agiscono, sì, empiamente contro il patto, ma il popolo di quelli che conoscono il loro Dio mostrerà fermezza y agirá. Mas el pueblo que conoce a su Dios se esforzará y actuará. O sea, sempre c'è Dio a un popolo che lo conosce e fa separazione fra le lisonje, no? Le parole dolci. Questo è ciò che farà l'anticristo. No, uniamoci, cerchiamo un accordo, cerchiamo la pace, cerchiamo di fare un mondo migliore. Noi che possiamo farlo con la politica, con l'influenza, con i soldi, con le, non lo so, con l'intelligenza, cerchiamo di fare pace, però in realtà è per portare tutti ai piedi di questo anticristo. Questo è il proposito. Per questo c'è un combattimento. Versetto 11, torniamo, siamo in Efesini 5:11, rivestitevi, cioè, tu e Dio, tutti noi, sì, tutti noi, capitolo 6 di Efesini, versetto 11, tutti noi ci dobbiamo rivestire. Se noi non ci rivestiamo, possiamo cadere in una falsa sicurezza, sì? In un scambio. Però certe cose non si possono cambiare. Io a Claudia non la posso cambiare per altre donne.
in Svezia, in Dinamarca c'è lo scambio delle copie. Sì, si fa, se c'è una usanza loro fanno cambio di copie. E per loro è normale, è culturale. Sì, tu dici, si possono scambiare le mogli, i mariti si possono? No, non si dovrebbe, però noi dice dai, alla fine abbiamo provato tante cose, no? Entonces dico, certe cose non si possono cambiare, uno deve dire no, anche se tu lo fai, io non lo faccio, cioè io sono fermo in questo che credo. Mi puoi chiamare antico, mi puoi chiamare fondamentalista, mi puoi chiamare radicale, però io so in quello credo e questa è la mia convinzione e io resto così. Sì? C'è quasi sto finendo. Però è importante determinare una posizione. Dice, rivestitevi dell'intera armatura di Dio. Di chi è questa armatura? Di Dio. C'è un'armatura ecclesiastica, è un'armatura ministeriale, un'armatura denominazionale. No, l'armatura è di Dio. Rivestitevi dell'intera armatura di Dio per poter rimanere. Come? Dobbiamo rimanere ritti e saldi. Contro di chi? Contro chi? Contro le insidie del diavolo. Il diavolo non è amico. Babilonia non è amica. La regina del cielo non è amica dei cristiani. È nemica. Babilonia è nemica. Allora perché c'è tanta Babilonia nel popolo di Dio? Se è nemica. Perché non c'è una percezione delle cose spirituali, è tutto naturale, tutto mentale. C'è una fede naturale, una fede almatica. Però noi dobbiamo essere spirituali, non mentali, razionali in questo aspetto. Perché la fede è un mistero, la fede è un dono di Dio. Dice di poter rimanere ritti e saldi contro le insidie del diavolo. Il diavolo sta lavorando contro il popolo di Dio, solo contro il popolo di Dio, solo contro coloro che portano la genetica del verbo, ovvero i giudei, coloro che amano la parola. Perché, pastore? Perché la parabola del seminatore, sì? L'avete letto, no? La parabola del seminatore dice che il seminatore andò a seminare e nessuno le ha vietato al seminatore seminare, sì? Però qual era il problema? Il seminatore o il seme che portava? Era il seme. Perché? Perché quando il seme cade, sì, all'orlo, no, lì della strada, sul pavimento, vengono gli uccelli non a picchiare, non a mordere, a pungere il seminatore. Loro, gli uccelli erano lì e dicevano lasciamo il seminatore fare il suo lavoro. Ma quando hanno visto che cadeva qualche seme, e hanno visto che il seminatore continuò perché doveva fare altri compiti, iniziò a mangiarsi il seme. La intelligenza artificiale. Sì, a mangiare il seme, no? Perché? Perché in realtà il problema era col seme, non col seminatore. E la terra che aveva le pietre diceva sì, butta. No, tranquillo che qua c'è terra. Solo che in quella terra una cosa c'erano le pietre. Solo che le pietre non gli hanno dato la possibilità di svilupparsi al seme. E lo che è stato distrutto non è stato il seminatore, è stato il seme che è caduto vicino alle pietre. E poi c'è l'altra terra, quella con le spine, ha detto sì, no, qua non ci sono pietre. Tranquillo seminatore, butta qua che vedrai che raccoglierai. Ma c'erano le spine. E le spine hanno
distrutto, hanno strangolato, sì, hanno soffocato il seme. Tutto contro il seme. Però la buona terra, non la comprendere, no? esatto, Sì, la buona, sì, non la capisco, no? La buona terra che aveva le condizioni ha accolto il seme, sì? E ciò che è successo è che il seme ha trovato le condizioni per dare frutto, 30, 60 e 90%. Il problema del mondo spirituale o dell'ambiente in realtà è contro il seme, perché il seme porta frutto, la terra porta frutto. Si capisce? Cioè, c'è una ricchezza all'interno. Noi ultimamente con Claudia abbiamo, non so perché, da qualche mese abbiamo preso l'abito di seminare tutti i semi che ci passano dalle mani: mango, pecca, peperoni, sì, meloni, anguria, pane, avocado. E a me mi sta uscendo una piantina bella, quasi da 15 cm di mango. Sì. È una soddisfazione vedere la piantina crescere di un seme, però c'è tanto lavoro. Sì, c'è tanto lavoro. Perché? Perché il seme porta vita. Allora lo che il diavolo sta dicendo non è come Dio lo dice, guarda, non è importante che tu credi in Dio, cioè non è importante che tu credi in Gesù, cioè non è un problema che tu vai al culto. Cioè questo non è un problema. Il problema per il nemico è la parola di Dio che viene seminata nel cuore. Quello è il problema. E ciò che il diavolo sta cercando di fare è togliere il seme, toglierlo e metterti a zero. Sì? Questo è il problema. Entonces, noi siamo cristiani, noi siamo civili, noi vogliamo la pace, vogliamo l'accordo, vogliamo il meglio del meglio, però, attenzione, non compromettiamo la parola dell'Eterno. Possiamo parlare, ci possiamo riunire, ci possiamo relazionare, possiamo conversare, possiamo confraternizzare, però sempre fino dove siamo d'accordo, ci accordiamo con la scrittura. Dove non ci accordiamo con la scrittura si termina la fratellanza. E noi non giudichiamo nessuno. E a noi nessuno ci può giudicare. Sarà la parola che ci giudicherà. Però l'importante è la posizione che ognuno di noi ha di fronte alle sacre scritture. Amen? Perché l'enemico sta dicendo: c'è un riconoscimento nel mondo spirituale. Vi ricordate Atti capitolo 19? Sempre facciamo questo esempio. Atti capitolo 19. L'esempio di questi esorcisti ambulanti che hanno voluto fare un'opera eroica di liberare un povero uomo oppresso da un spirito malvagio. E sono andati e hanno detto: sì, guarda che questa formula dell'Apostolo Paolo è una bomba, andiamo e diciamo nello Spirito, nel nome di Gesù. E sono andati senza armatura. Sono andati senza armatura. Erano Così. non sono credenti. Sì, erano. Non possono sacerdoti. Sì, erano così, ambulanti. Sì, erano bandidos, c'erano ambulanti, sai? Sai l'ambulante? Sì, l'ambulante che ti dice: ma dove lo trovo? No, è ambulante. Ciao. No, sì. Ambulante. E hanno detto il nome di Gesù, colui che predica Paolo. E c'è stato un riconoscimento da parte dello Spirito, perché hanno detto: a Paolo noi lo conosciamo e sappiamo chi è Gesù e sappiamo chi è Paolo. C'è un rispetto, c'è un limite, c'è un rispetto, c'è anche un timore, paura, no?
perché sono gente di luce. Ma voi, chi ti conosce? Chi vi conosce voi? Venite qua, che pin pin pin, che pam pam pam, ciao, arrivederci, sono scappati, perché c'è un riconoscimento. ¿Sí? Entonces, si noi ci dobbiamo confrontare contro queste potestà, ¿sí? Che tra l'altro credo che dobbiamo farlo, lo dobbiamo fare con l'armatura di Dio. Perché? Perché il diavolo sta cercando di dire: voi non potete, voi non lo farete, voi non riuscirete, qua comando io, qua comando la religione che ho stabilito io, ciò che io ho detto che si deve credere. Entonces c'è come una sfida, però il punto è che quanto più noi siamo affidati, ¿sí? Più il Signore ci spinge ad imparare, a rafforzarci, a vestirci per, pum, contrarrestare. Io le dicevo, guarda, questo è una lotta e uno dei due deve essere knoccato, out. Si sai quando c'è il fucilato? Sì, KO, knockout. O le tenebre o la Chiesa, una delle due. Cioè non c'è un punto di accordo, di tregua, di pace, facciamo pace, no. Cada uno dei due, o cade il diavolo, o cade le insidie, la guerra del diavolo, o cade il credente che non ce la fa e dice: guarda, non sopporto più, chiudo la chiesa, me ne torno al mio paese, me ne vado come Jonah, me ne vado a Tarsi, me ne vado a Málaga, me ne vado a Spagna, aspetta, me ne vado a Spagna, ¿sí? Y dice al enemigo, dice ok, pero cuando uno le presenta batalla, chin, in un momento il diavolo dice: lasciamoli questi qua perché è inutile. Però è così, è una definizione, o vince uno o vince l'altro. Quando non c'è una, cerchiamo di fare pace, non si può. Il diavolo non vuole fare pace con noi e noi non vogliamo fare pace con il diavolo. Entonces el diablo dice: guarda, se io non le imposto della parte esterna, cercherò di creare disturbo alla parte interna. Sì? I giudei non sono riusciti a uccidere Gesù prima del suo tempo. Sì? Non sono riusciti a trovare una causa per poter consegnare Gesù alle autorità. Non potevano. Le volevano buttare pietre, non sono riusciti. Lo volevano buttare da un monte, non sono riusciti. L'avevano minacciato, non sono riusciti a fermare Gesù. Ma come è stato consegnato Gesù? Con Giuda Iscariota. Perciò in tal modo che Satana, il diavolo, è riuscito a raggiungere il suo obiettivo fu attraverso uno stesso discepolo che era all'interno, come fu Giuda Iscariota. È stato lui che lo ha consegnato e lo ha venduto per 30 monete di argento. Entonces como que el diavolo dice questo: cerco di fare una pressione esterna, ma se non posso cercherò di creare disagio internamente. Però, come abbiamo visto in Daniele, il popolo che conosce il suo Dio si sforzerà e agirà. E noi per questo siamo salvi, perché conosciamo il nostro Dio e sappiamo che la lotta non è umana, la lotta è spirituale. Però abbiamo la vittoria nel nome di Gesù. Finisco con questo. Finisco già con questo. Rivestitevi dell'intera armatura di Dio per poter rimanere dritti e salvi contro l'insidia del diavolo. Cioè alla fine l'armatura di Dio non è per dire: come sta l'armatura? Ti piace Mosè l'armatura? Come sto? Fammi una fotografia. E sembro, sai, questi pupi, questi siciliani che c'è a Isla, no? Questi soldati che avevano tutta l'armatura, tutti carini. Però l'armatura non è per fare le fotografie, l'armatura è per poter usarla, un soldato per usarla contro una aggressione di Satana al diavolo. Cioè, prima cosa, noi non dobbiamo avere paura a Satana al diavolo. Se abbiamo lo Spirito di Cristo, se abbiamo la luce di Dio in noi, non dobbiamo avere problemi con Satana al diavolo. Cioè, è chiaro che uno non lo sta cercando,
Cioè non è che noi dice vediamo come si presenta, vediamo qualche film di horror, vediamo che ci mostra delle tenebre. No, che ci interessa a noi, anzi, fa schifo, no? C'è un rifiuto dentro di noi, uno no. Dice ma film di horror? Assolutamente no. Però può essere che in un'amministrazione si presenti una persona posseduta da un demone e lì dove bisogna esercitare l'autorità. In questo caso nostro come ministero che abbiamo avuto, sì, violenza, aggressione, bisogna agire. E come sta facendo questo ministero un punto di vita con una preghiera mattutina dal 9 aprile, pregando, dichiarando la scrittura, usando tutta l'autorità per contrarrestare tutta questa aggressione infernale. Perciò alla fine, dice il versetto 11, la intera armatura di Dio è per poter rimanere ritti. Che cosa vuole Dio di te e che cosa vuole il Signore di noi? Che possiamo sopportare l'aggressione dell'inferno. Come Giove, sì? Avete letto la storia di Giove? Sì, Giove? Che è stato bastonato da sempre da questo tizio qua, di questo tizio qua, Satana il diavolo. Però alla fine lui, per la sua fede, per la sua pazienza, la sua perseveranza, per la sua integrità, sì, in ciò che lui conosceva dell'Eterno, ha vinto lui. Sì? Ha dato una grande dimostrazione di fede, è stato preso come esempio Giove di pazienza. Satana non è riuscito a distruggerlo, è stato provato, è stato attribulato grandemente Giove, però alla fine passò la tribolazione e il Signore le dà il doppio. È meraviglioso, la storia di Giove è bellissima. Sì. E lì si vede la crudeltà di questo nostro avversario. Perciò è normale, fratelli, che uno abbia tribolazioni. Lo importante è cosa facciamo noi, come facciamo noi nel momento. E l'armatura, il proposito, dice nel versetto 11, il proposito dell'armatura di Dio è per poter rimanere ritti e saldi. Ossia alla fine Dio vuole capire quanto le ami, quanta fede tu hai, quanto tu credi nella scrittura e quanto sei disposto a soffrire per amore di Cristo. È chiaro che oggi non è possibile, almeno qua in Italia, in Europa, che qualcuno ti dia delle frustate, sì? O delle bastonate fisicamente, sì? Però non significa che Satana, il diavolo, non lo faccia di un altro modo. Entonces il punto è che se uno è rivestito di tutta questa armatura meravigliosa, resterà uno. Tu, io. Rimarremo ritti e salvi. E diremo, Signore, abbiamo sopportato la prova, la tribolazione. E siamo qua. Il Signore ti dirà, venga, adesso preparati un'altra benedizione per te, meravigliosa. Un altro livello per te. Però il punto è, che facciamo di fronte all'aggressione di Satana del diavolo, sì? Per poter rimanere ritti, come? Ritti e saldi, sì? Contro le insidie del diavolo. Il diavolo sa che ha un limite, sì? E non ha chance. Satana non ha chance contro di noi. Gesù ha detto, io edificherò la mia chiesa e le porte della morte non la vinceranno. Un credente che se la rivela questo sa che è più che vincitore. Posso dire a te? Non può, Satana non può. Ci prova. Qua è importante la pazienza dei santi e noi dobbiamo imparare di Giove. Amen? Che Dio vi benedica, continueremo. Dovevo arrivare fino al versetto 17, abbiamo visto solo uno. Però bueno, l'idea è poter imparare. Che il Signore ci benedica, coraggio, che il Signore non ci abbandona e chi sarà sconfitto qua sarà Satana il diavolo, già ancora una volta, sicuro. Dio vi benedica.